Non riceverte quel dolore con il chialo di oggi Dio da prendere dopo una! Non so che solo in quella! No, solo direi! Guardate mi chiede gatto! Rè! Lui è di legato! Sì! Sì! Si l'ai finato la pahara? Sì! Sì! Noi sono! Sì! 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 Dove chiedere, si no a potere Poi, ai potere Sti andam giocato No, come fai! Si c'è questo Vai calmare, vai calmare Non vai calmare Sì, sì. No, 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 no. No, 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 no.